Oh, facciamoci una bella partita Si, ho indossato l'accento, si, è assicurato al mio posto Ho impugnato saldamente il telecomando, si, non lascerò la presa Allora, che partita posso fare oggi? Tennis, non mi va, non mi sento in forma Baseball, mi sono spappolato il braccio l'altro ieri Bowling, troppo lungo, facciamo tre buca a golf Tre buca Facciamo per esordienti che siamo diventati nabbi Ah, prato verde mentre fuori infuria la tempesta Che chic che sono con gli occhialini e col neo Allora, vediamo Uno Due, ma che tiri precisi Tre Boh, il tiro sarà perfetto, guarda, guarda, guarda Al millimetro Si Ok Sfiora il bunker, rimbalza Tutto calcolato Vediamo un po' Il vento due metri al secondo contro Cambiamo mazza, no Assolutamente no Teniamoci il ferro Uno Due E due, tre Ok, via Paff La precisione millimetrica La Esattamente dove volevo che andasse Ultimo colpo, controlliamo il terreno Cliniamo un po', prendiamo la mira e colpiamo Buon birdie Assolutamente si Non potrebbe essere qualcosa di più Colpo numero uno Allora Allora, qua ci sono i bunker che rompono Allora, qua ci sono i bunker che rompono Abbiamo 5 metri al secondo di vento Verso Nord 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 Est No, troppo forte Aspetta, eh Ecco, qua Così Perfetto Uno Uno E basta uno Via La precisione millimetrica Oh mamma mia Fermo Miracolo Qui il fili di erba è l'unica cosa che tiene la mia pallina su Approfittiamone Allora Mettiamo qua Giusto così E uno Pallina è due Pallina è tre Un, due, tre Un pelo più forte E' buon, peccà, peccà Niente birdie Andiamo per il par Terreno Piatto E quindi Oppa te Grazie, grazie Grazie, grazie Ah Ok Pronti Eh, senza vento Mi sta avendo un'ideuzza Aspetta un po' Da sempre Da sempre che voglio raggiungere quella piazzolina là Adesso che non c'è vento Tentazione La tentazione Il rischio La tentazione Il rischio Si va Si va Si va Uno Troppo forte A di meno C Perfetto Buono anche questo Via Forse troppo forte Ah no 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 Fermati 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 Dammit Ma non desistiamo Si continua Devo arrivare in quella piazzolla Dai Forza Uno E uno basta Perfetta Questa è perfetta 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 Complimenti a me Ora Sperando di non finire nel bunker Mirare Dritto Là Senza vento Dovremmo arrivarci perfetto Dovremmo arrivarci perfetti Incliniamo un po' No Dritto così Dritto così Ok Ho paura di andare oltre se faccio un tiro a bomba Quindi Cerchiamo di misurare la forza Ella Eeeh Buono Il problema è che finirò direttamente nel bunker E invece no E invece no E invece Si Si Finisco nel bunker Ok Colpo 5 Mamma mia Che pare era questo Non me lo ricordo più Doppio boogie Boogie Non mi metto a piangere Dai Ma sono meno riuscito ad andare su quella piazzolla No Da Perché Mi fai questo Pubblico che mi tiene tensione Basta Pubblico invisibile Pubblico invisibile Via Nooo Mi strappo i capelli Non è possibile Doppio boogie Le lacrime Le lacrime Non si può fare un doppio boogie Non si è pro Eh difatti Boh Bella partita GG B C'è